5 delle frasi più belle di Massimo Gramellini Se incontrarsi resta una magia, è non perdersi la vera favola Prenditi tutto il tempo, ma non lasciare che il tempo si prenda tutto E' difficile fare intendere il linguaggio dei sentimenti a chi crede che esistano soltanto i pensieri e le emozioni L'unico amore infrangibile è quello che libera, non quello che opprime La leggerezza non è parente della superficialità, a differenza di quanto sostengono i superficiali che scambiano la pesantezza per profondità di pensiero